Altissimo, Onnipotente e Buon Signore, Tue sono le lodi, la gloria, l'onore e ogni benedizione. A Te solo, O Altissimo, si addicono e nessun uomo è degno di menzionarti. L'ho dato sì, mio Signore, insieme a tutte le creature, specialmente per il Signor Fratello Sole, il quale è la luce del giorno, e Tu, tramite Lui, ci dai la luce. E Lui è bello e raggiante con grande splendore, Te, O Altissimo, simboleggia. L'ho dato sì, mio Signore, per sole la luna e le stelle, in cielo le hai create, chiare, preziose e belle. L'ho dato sì, mio Signore, per Fratello Vento e per l'aria e per il cielo, per quello nuvoloso e per quello sereno, per ogni stagione tramite la quale alle creature dai vita. L'ho dato sì, mio Signore, per sorella acqua, la quale è molto utile e umile, preziosa e pura. L'ho dato sì, mio Signore, per Fratello Fuoco, attraverso il quale illumini la notte. Egli è bello, giocondo, robusto e forte. L'ho dato sì, mio Signore, per nostra sorella Madre Terra, la quale ci dà nutrimento e ci mantiene, produce diversi frutti con fiori variopinti ed erba. L'ho dato sì, mio Signore, per quelli che perdonano in nome del Tuo amore e sopportano malattie e sofferenze. Beati quelli che le sopporteranno serenamente, perché dall'Altissimo saranno premiati. L'ho dato sì, mio Signore, per la nostra sorella morte corporale, dalla quale nessun essere umano può scappare. Guai a quelli che moriranno mentre sono in peccato mortale. Beati quelli che troveranno la morte mentre stanno rispettando le Tue volontà. In questo caso, la morte spirituale non procurerà loro alcun male. L'ho date e benedite, mio Signore. Ringraziatelo e servitelo con grande umiltà. Ringraziatelo. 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 Grazie.